Ciao e benvenuto sul mio canale. Oggi ti parlo del nuovo SPID, in pratica l'identità digitale che entrerà in funzione dal 1° ottobre e ti spiego che cos'è, più quali documenti servono, dove andare per richiederlo, quanto costa, molto importante, e poi altre tante domandine che mi avete fatto tramite i miei social network. In pratica rispondo ai vostri dubbi. Prima di iniziare, come sempre, vorrei ricordarti di iscriverti al mio canale di YouTube qui sotto, così sarai sempre aggiornato su tutte le prossime novità. Inoltre, se hai delle domande, puoi commentare qui sotto a questo video, così posso leggere le tue richieste e posso risponderti direttamente qui su internet. Bene, iniziamo con il video. Prima di iniziare vorrei dirti che questo video non è stato sponsorizzato da nessuno, quindi non sto facendo pubblicità a nessuna azienda in particolare e nessuna azienda ha pagato per questo video. E se ho dimenticato qualche azienda non l'ho fatto volutamente, quindi me ne scuso già dall'inizio. Cosa vuol dire SPID? SPID vuol dire Sistema Pubblico di Identità Digitale. Che cos'è lo SPID? Lo SPID è un sistema di autenticazione che permette ai cittadini e alle imprese di accedere ai servizi online della pubblica amministrazione e delle aziende private. Lo SPID in pratica sono delle credenziali, cioè per capirci sono un nome utente, una username quindi, e una password. La tessera sanitaria o il codice fiscale servono anche per richiedere lo SPID, ma più avanti nel video ti spiego anche meglio come fare e come funziona. SPID è gratuito? Certo, lo SPID è gratuito. Puoi richiedere e attivare gratuitamente lo SPID e puoi richiederlo a uno di questi fornitori: Aruba, Infocert, Intesa, Namirial, Alle Poste, Register, Sielte, TIM o Lepida. Attenzione, perché Aruba, Infocert, Poste, TIM e Lepida, oltre all'attivazione gratuita, offrono anche un servizio di registrazione a pagamento. Però mi raccomando, continua a guardare questo video fino alla fine, così riesci a capire bene tutto quanto su come funziona e come attivare lo SPID. Quali documenti servono per richiedere lo SPID? Per richiedere e ottenere lo SPID avrai bisogno di questi documenti e sono essenzialmente tre. Un documento di identità italiano, come per esempio la carta d'identità, il passaporto o la patente, e devono essere validi e non scaduti. La tessera sanitaria. Terzo, ti servirà anche un indirizzo email e il numero di telefono del tuo cellulare, quello che usi normalmente, anche se non sei l'intestatario del contratto. Chi può richiedere lo SPID? Lo SPID possono chiederlo tutti i cittadini italiani oppure tutte le persone che hanno una carta d'identità e un codice fiscale italiano. L'importante è che abbiano compiuto almeno 18 anni. A chi ti devi rivolgere e cosa devi fare per avere lo SPID? Per avere lo SPID, come ho già detto prima, ti devi rivolgere a Aruba, Infocert, Intesa, Namirial, Poste, Register, Sielte, TIM o Lepida. Esistono anche altre modalità per ottenere lo SPID? Certo, sì. Esiste anche un altro modo per averlo, ma devi avere già la firma digitale, la carta d'identità elettronica, CIE, oppure la carta nazionale dei servizi, CNS. Quindi per richiedere lo SPID con questi sistemi devi anche avere un lettore di smart card da collegare al computer. Se sei in possesso della carta d'identità elettronica, della carta nazionale dei servizi oppure della firma digitale, puoi fare la richiesta direttamente su internet senza muoverti da casa. Per funzionare, lo SPID usa dei sistemi di sicurezza. Ci sono tre livelli di sicurezza.
Il primo livello dà la possibilità di accedere ai servizi online con un nome utente, quindi una username e una password. Il terzo livello, oltre al nome utente e la password, richiede anche l'utilizzo di un lettore di schede che può leggere le smart card. Ti lascio qui di fianco la fotografia di un lettore di schede qualunque, ecco, su internet se ne trovano tanti. Però se fossi interessato ad acquistarlo, ho già fatto io una ricerca per conto tuo e ti lascio qui sotto nella info box il collegamento ad Amazon dove puoi acquistare il prodotto. È possibile avere più di uno SPID? Certamente, è possibile richiedere più di uno SPID. Qual è la differenza tra SPID e Carta Nazionale dei Servizi? I due strumenti hanno un uso un po' diverso. SPID è completamente gestito online, quindi tu hai solo una username e una password e funziona sia su computer che su cellulare, mentre la CNS, la Carta Nazionale dei Servizi, è una tessera, proprio come fosse la tessera sanitaria per capirci. E anche la CNS funziona sui computer. Se hai perso le tue credenziali SPID, quindi la username e la password, cosa devi fare per riaverle? Non c'è problema, puoi sempre recuperare i tuoi codici contattando direttamente il fornitore che ti ha venduto il servizio. Ti lascio sempre qui sotto nella info box il collegamento al sito internet delle poste, uno dei tanti fornitori che offre questo servizio. Prima di chiudere il video ti lascio anche qui sotto nella info box il collegamento al sito internet istituzionale dove troverai tutte le informazioni su dove e come richiedere le tue credenziali di SPID. Bene, per oggi è tutto, grazie per avermi guardato e ti ricordo di iscriverti al mio canale di YouTube, di seguirmi su Instagram e di visitare il mio sito internet. Così sarai sempre aggiornato su tutte le prossime novità che riguardano le tue tasse e le tue detrazioni. Ti aspetto! Ciao!